ancora Tamez lo attacca Lobotka che riesce a toccargli il pallone a favorire il recupero del Napoli di Lorenzo Veloce va da Politano altra discesa da parte di Politano palla dentro per di Lorenzo al centro Simen appoggio calcio spettacolo sinistro e gol! Politano partecipa anche lui alla festa del Napoli a Verona 5 a 2 azione spettacolare del Napoli che riparte benissimo tutto nasce da questo tocco all'indietro di Lobotka di Lorenzo per Politano la porta su Politano per di Lorenzo in area di rigore palla al centro Osimena appoggia controlla di Suola e se la porta sul sinistro Politano che poi calcia ed è un gol veramente molto bello quello confezionato dal Napoli in ripartenza affascinante anche questo replay che ci mostra quanto il pallone calciato da Politano sia poi passato vicino alle gambe di Davidoviz Napoli straripante adesso sull'Ella Soveron partita dalle millefacce Verona che si porta avanti quando nessuno se lo aspettava Verona che pareggia quando il Napoli sembrava averla riportata dalla propria parte poi da Zieli in skin poi è stato dominio di Domenico Grazie.